Buonasera dal TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Personale sanitario sotto shock all'ospedale di Biancavilla dopo l'aggressione a una pediatra. Siamo bersagli senza tutele, commenta amaramente il direttore del reparto. Morti sospette e continui disservizi. A Palermo l'ospedale Villa Sofia nell'occhio del ciclone. Medici sul piede di guerra in difesa del manager, ma una relazione della regione inchioda il presidio sanitario sulle responsabilità gestionali. Ad Agrigento piove al teatro che ospiterà il presidente Mattarella sabato prossimo per l'incoronazione a Capitale della Cultura 2025. Dopo i cartelli sgrammaticati, la città rischia un'altra figuraccia. A Catania pali e massi pericolanti che diventano minacce costanti, a repentaglio l'incolumità dei passanti. In Sicilia peggiorano le condizioni meteo, attesi temporali e un brusco abbassamento delle temperature, ma sull'Etna la neve si scioglie e non consente l'apertura degli impianti. Poi il calcio, il Palermo apre il 2025 con una vittoria. Il successo sul Modena porta le firme di Brunori e Leduran. Buio pesto in casa Catania, rossazzurri sconfitti 2-1 al Massimino dalla Juventus Next Gen. Il tecnico toscano parla di squadra fragile, a fine gara esplode la rabbia dei tifosi. Perde in casa anche il Trapani, travolto dal Crotone 3-0. Bentrovati al TG Sicilia. Dopo l'ultima aggressione ai danni di una pediatra nell'ospedale di Biancavilla, culminata con l'arresto di una donna, interviene il direttore del reparto Dino Pennisi, che chiede maggiori tutele per il personale sanitario in servizio. Emanuela Corsi. Quali sono le condizioni della dottoressa? Devo dire con un ottimismo che le condizioni fisiche vanno bene, chiaramente c'è ancora un grande coinvolgimento emotivo che non passerà da subito. Ai contorni di una spedizione punitiva, l'ultima aggressione avvenuta in un ospedale ai danni di un medico. L'ultimo episodio è accaduto a Biancavilla, dove una giovane madre di 25 anni ha aggredito e picchiato una dottoressa del reparto di pediatria. Prima la donna, visibilmente alterata, ha cercato la pediatra in reparto. Non trovandola, si è recata al pronto soccorso dove si è consumata l'aggressione. Alla base del gesto ci sarebbe un rancore legato alle condizioni sociali e familiari della donna, che è stata arrestata in flagranza di reato dai carabinieri per effetto della nuova legge. Attonito il primario del reparto per questo episodio di violenza. A memoria mia questa è la prima volta, perché rimango basito da una esperienza del genere, è la prima volta che mi accade di assistere o di essere testimonial di un evento del genere. Come si spiega questa escalation di aggressioni al personale medico anche in reparti tranquilli come finora è stata pediatria? I camici bianchi sono diventati oggetto di attenzione. In maniera maldestra, in maniera inaccettabile, in maniera condannabile sotto ogni profilo, da parte di chiunque voglia sfogare le proprie rabbie, i propri rancori, le proprie insoddisfazioni. E il camice bianco è diventato un emblema di questa voglia di scaricare le proprie ansie e tensioni. Servono più tutele, ci dice il primario, che non ritiene le bodycam un deterrente sufficiente, come proposto invece dall'Ordine dei Medici. Io ritengo che ancor più utile sia un completamento di tutti gli organici, un aumento delle tutele dei luoghi di lavoro. Io preferirei più aumentare la capacità di mettere dei vigilantes o dei posti di polizia nei pronto soccorso, soprattutto quelli più caldi. Clima avvelenato all'ospedale Villa Sofia nell'occhio del ciclone per i disservizi e le morti sospette. Domani il manager dell'ospedale è stato convocato da Schifani. Sentiamo. Concorrenti responsabilità gestionali fanno sì che il personale assegnato al Trauma Center dell'ospedale Villa Sofia sia insufficiente e gli spazi dell'area di emergenza inadeguati. 2 giorni dopo le dimissioni del direttore sanitario dell'azienda ospedaliera Villa Sofia Cervello e 24 ore prima della convocazione del direttore generale e il manager della stessa azienda, che domani dovrà presentarsi a Schifani, emergono i dettagli di una relazione del dirigente generale della pianificazione strategica in sanità sulla situazione dell'ospedale
dell'ospedale. Salvatore Iacolino si è recato a Villa Sofia a Capodanno e la sua prima attività del 2025 è stata proprio quella relazione riservata al presidente della regione, nella quale parla di gravi situazioni deficitarie, in particolare a ortopedia e medicina, con 50 pazienti in barella nell'area del pronto soccorso e 15 con fratture in attesa di intervento. Qualche giorno dopo arriverà la denuncia dei familiari di uno di quei 15 pazienti morto in ospedale dopo 17 giorni di attesa. Una relazione dunque che non accusa i medici ma la gestione dell'ospedale. Intanto gli stessi medici ospedalieri sono in rivolta e chiedono bodycam contro le aggressioni, denunciando un clima di continua intimidazione. I primari invece difendono il direttore sanitario dimissionario dopo l'incontro con Schifani. Intanto i sindacati denunciano ulteriore caos gestionale anche all'ufficio ticket, dove sarebbe stata spostata una unità di personale inopinatamente nel momento della maggiore pressione, e chiedono un cambio di passo nel processo di riorganizzazione aziendale. In questo clima avvelenato si attende il vertice di domani da Schifani. Sanità, Caltanissetta, dura condanna dell'opposizione nei confronti del direttore generale dell'ASP, che ha deciso di comunicare solo con il sindaco, il servizio di Rita Cinardi. E scontro sulla sanità a Caltanissetta tra maggioranza e opposizione. Al centro del dibattito dell'ultima infuocata seduta del Consiglio Comunale, la lettera che il direttore generale dell'ASP di Caltanissetta ha fatto pervenire alla sesta commissione sanità, nella quale riferiva che il suo unico interlocutore è il sindaco, cosa che ha mandato su tutte le furie l'opposizione, da sempre abituata a confrontarsi con i manager precedenti o con primari o dirigenti medici. Il direttore generale dell'ASP, Salvatore Lucio Ficarra, avrebbe infatti inviato una circolare anche ai primari dei vari reparti, riferendo che nessuno potrà comunicare con l'esterno senza la propria autorizzazione. E così per la sesta commissione sarà impossibile confrontarsi direttamente su temi prioritari come le lunghe liste d'attesa, la carenza di personale e le criticità di alcuni reparti dell'ospedale Sant'Elia. Vietate alla sesta commissione consiliare anche le ispezioni in ospedale. Secondo me è un fatto molto grave, proprio perché è una mancanza di rispetto, anche se la legge lo consente e dice appunto che l'interlocutore della direzione dell'ASP deve essere il sindaco, però sotto il profilo etico e sotto il profilo anche di un rispetto nei confronti della città, nei confronti dei cittadini che hanno votato i loro rappresentanti, credo appunto che sia una mancanza di forma molto importante. A prendere le difese del direttore generale dell'ASP di Caltanissetta è il presidente del Consiglio Comunale Gianluca Bruzzaniti, secondo il quale il manager si starebbe appellando a quanto consentito per legge. Ho semplicemente voluto ribadire che il direttore generale dell'ASP ha facoltà di non interloquire con il Consiglio Comunale, perché il referente per la sanità della nostra città è il sindaco Walter Tesauro. Quindi ho semplicemente ribadito in Consiglio Comunale che c'è una norma che prevede il comportamento del direttore generale. A fine seduta la maggioranza di centrodestra ha bocciato l'emendamento dell'opposizione con cui si chiedeva di impegnare il sindaco Walter Tesauro a sollecitare il riconoscimento delle istanze formulate dai sindacati in tema di stabilizzazione dei precari e proroga dei contratti. Piove sul palco del Teatro Pirandello di Agrigento, la location che sabato prossimo ospiterà il presidente Mattarella per inaugurare il 2025 sotto l'insegna di Città Capitale della Cultura. La Fondazione spiega: ce ne stiamo occupando, non ci sono rischi. Orazio Longo. Dopo i cartelli stradali sgrammaticati sostituiti poi dall'ANAS, ad Agrigento sembra non esserci pace per questo avvio di anno che la vede incoronata capitale della cultura. Il nuovo inghippo riguarda il Teatro Pirandello. Piove sul palco mentre la jazz orchestra del Conservatorio Arturo Toscanini di Ribera e il pianista Enrico Pieranunzi si esibiscono. La causa è un violento temporale, la pioggia infiltrandosi dal solaio è caduta sui musicisti. Già la cosa sarebbe singolare di per sé se non fosse che il teatro è lo stesso che sabato prossimo ospiterà il Presidente della Repubblica Mattarella per inaugurare l'anno di capitale italiana della cultura. Il presidente della Fondazione, Alessandro Patti, ha spiegato che il problema è noto al comune e che sono in corso, con una squadra di edilizia acrobatica, lavori per rendere impermeabile la copertura. Secondo Patti non ci sono problemi tali da compromettere la sicurezza della struttura. In attesa che tutto si risolva, intanto il sindaco Miciche è volato a Pesaro per il passaggio di testimone con la già capitale della cultura 2024. Testimone importante per Agrigento capitale della cultura del 2025. Cercheremo di emulare, di imitare quello che hanno fatto a Pesaro, sono stati bravissimi. Tra le iniziative previste il coinvolgimento del territorio provinciale sul modello pesarese del progetto 50x50 che ha visto la partecipazione di tutti i comuni, un impegno che punta a unire cultura, tradizione e sviluppo.
Catania, il pericolo viene dall'alto, lampioni fatiscenti e blocchi lavici mettono a repentaglio l'incolumità dei passanti. Ieri un operaio palermitano ferito per il cedimento di un palo della luce. Tonino De Mano. È bastato appoggiare una scala metallica al palo della luce per farlo cadere. Altri sono caduti o sono stati rimossi per precauzione. Altri ancora rischiano di crollare perché ormai arrugginiti. Il pericolo arriva dall'alto a Catania e ne sa qualcosa un operaio di 44 anni palermitano che stava lavorando sul viale Vittorio Veneto alla rimozione di alcune luminarie di Natale. L'incidente sul lavoro è avvenuto all'altezza di via Gabriele D'Annunzio con l'operaio che ha riportato ferite al volto, agli arti superiori e al bacino, rendendo necessario il ricovero al policlinico. Non è il primo palo della luce che collassa, segno evidente che qualcosa non torna alla voce prevenzione. In via Vincenzo Giuffrida mancano all'appello invece alcuni lampioni che sono stati rimossi oltre un mese fa. A tal proposito una telespettatrice chiede il ripristino dell'illuminazione in un tratto pericoloso e in prossimità di un attraversamento pedonale. Da un pericolo all'altro, sul viale Ulisse, sono in bella mostra enormi blocchi che si sono staccati da una parete lavica. A parte le transenne, nessuno è intervenuto ad eliminare il pericolo che esiste anche sul marciapiede opposto. Da Palazzo degli Elefanti fanno sapere che si tratta di terreni privati, da qui le lungaggini burocratiche che naturalmente allungano i tempi di intervento, mettendo a repentaglio l'incolumità dei passanti. Di riforma della giustizia e separazione delle carriere si è discusso nella trasmissione di approfondimento di Telecolor Il Punto, ospiti di spessore per affrontare il tema del momento che ancora una volta divide politica e magistratura. Simona Mazzone. Bocciata dal Consiglio Superiore della Magistratura la riforma della giustizia per la separazione delle carriere, approvando con 24 voti, compresi quelli di tutti i membri togati, oltre a 2 laici e 2 membri di diritto, un parere particolarmente critico nei confronti della riforma contenuta nel disegno di legge costituzionale del governo. Se ne è discusso durante la trasmissione di approfondimento di Telecolor Il Punto, con ospiti di un certo spessore, tra cui i procuratori Fonzo e D'Amato, il penalista Fiumefreddo, il giudice Reale e il costituzionalista Giuffrè. Con questa riforma l'ordinamento costituzionale viene completato, si rimette al centro la persona con i suoi diritti e le sue libertà e si dà piena attuazione alla parità di armi in contraddittorio nel processo secondo i canoni del modello accusatorio e secondo quindi le direttrici dei principali paesi liberal-democratici. L'ordinamento giuridico italiano esprime una magistratura forte perché questa ha una propria autonomia e indipendenza, ma dal 2020 le riforme in materia hanno modificato su alcuni fronti l'andamento dei processi. L'esigenza di questa politica di oggi è quella di arrivare ad una semplificazione delle procedure e io non vorrei che la semplificazione delle procedure, secondo una eterogenesi dei fini, porti poi, sia pur non volendolo, attenzione, ad un controllo della magistratura dall'esterno, visto che proprio la magistratura italiana in questo momento è molto forte. Mentre il dibattito resta aperto, non si piega il ministro della giustizia Nordio che assicura: noi andremo dritti per la nostra strada senza esitazioni, i cittadini ci hanno conferito il mandato di fare questa riforma e noi la faremo. Questa domenica si è aperta con un'ondata di maltempo diffuso in tutta la Sicilia, ma meno intenso di come annunciato dalla Protezione Civile, che ha diffuso per oggi l'allerta gialla. Intanto sull'Etna, dove la stagione sciistica è da poco iniziata, c'è già carenza di neve. Simona Mazzone. Si è aperta con un'allerta gialla in tutta la Sicilia la prima domenica del post festività, con un avviso diramato dalla Protezione Civile regionale che annunciava precipitazioni accompagnate da forti raffiche di vento per tutta la giornata. In modo meno acuto di quanto anticipato, maltempo diffuso sull'isola a macchia di leopardo, con precipitazioni più o meno intense che si alternano sia sul fronte orientale che su quello occidentale. L'arrivo di qualche giorno di pioggia in realtà era atteso per fronteggiare la carenza idrica e le falde a secco, ma pare che non basti, sia perché la Sicilia è all'asciutto da troppo tempo e quindi non è possibile colmare l'assenza di acqua con pochi millimetri di pioggia, ma anche perché sul fronte della siccità non arriva a penetrare a fondo sul terreno, restando in superficie. Sull'Etna, dove si è aperta un'entusiasmante stagione sciistica lo scorso 29 dicembre, la neve al momento è quasi un ricordo. Abbiamo pochissima neve sulle piste. Ieri abbiamo chiuso 2 ski lift nelle zone alte perché in determinati punti cruciali delle piste
sono uscite fuori pietre, parecchie chiazze di terra, e oggi con la pioggia che c'è stata fino a pochi minuti fa la pista della seggiovia l'abbiamo chiusa perché anche in questa pista tante zone si sono aperte. Per ragioni di sicurezza dunque si è proceduto con la chiusura di alcuni impianti che verranno riaperti appena la situazione meteo lo consentirà. E come sull'Etna anche a Catania la pioggia si è presentata a intermittenza senza creare particolarmente allarme, così come a Palermo, Siracusa e Ragusa. Forte vento a Trapani e ampi rovesci a Messina. Le temperature secondo gli esperti di 3B Meteo subiranno, ma solo per alcuni giorni, una svolta di stampo prettamente invernale per un vortice di bassa pressione tra il basso Tirreno e il canale di Sicilia e il concomitante arrivo di correnti più fredde dall'Europa nord-orientale. E adesso una pausa, tra poco un'ampia pagina di sport. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, torna alla vittoria il Palermo che al Barbera nel primo impegno del 2025 batte il Modena 2-0 con i gol di Brunori e Le Durand. Il Palermo inizia nel migliore dei modi il 2025, prima vittoria 2-0 al Modena, sorpasso proprio sui Canarini e Barbera in festa sotto la pioggia. La vittoria che ci voleva per il rosanero, soprattutto per riportare serenità in un ambiente teso e dopo il divorzio da De Santis. Il neo di S. Osti ha ridato fiducia soprattutto a Brunori, tornato titolare, e al gol che ha poi tracciato la strada verso la vittoria, plastificata grazie anche alla firma di Le Durand nella ripresa. Il Palermo con questo successo rivede la zona playoff, mette un altro bullone sulla panchina di Dionisi e guarda avanti con maggiore ottimismo. Pochi spettatori al Barbera, piove intensamente sul capoluogo. Brunori e Le Durand coppia d'attacco, in porta c'è Sirigu. Brunori fa subito le prove per il gol, il suo tiro però non è irresistibile. Il Palermo sembra essere più frizzante, il Modena si affida alle ripartenze. Ritmi equilibrati, serve un episodio per sbloccarla e arriva al 36esimo, angolo di Ranocchia, palla che finisce sui piedi di Brunori che da posizione ravvicinata mette in rete. Inizialmente gol annullato per potenziale offside, ma il VAR smentisce e regala la gioia al Barbera e all'attaccante che può finalmente festeggiare 1-0. Nel finale di tempo Mendes sfiora il gol dell'1-1. Ripresa, nei primi minuti il Palermo abbassa un po' i ritmi, il Modena avanza e ha potenziali occasioni per il pareggio. Al 56esimo però arriva il raddoppio dei siciliani, ancora assist di Ranocchia, Le Durand si fionda sul pallone e mette dentro la palla del 2-0. Il Palermo si rilassa e gioca meglio, Ranocchia la palla del 3-0 ma spara alto. 71esimo, Caldara ad un passo dal gol del 2-1. Passano i minuti, i cambi danno maggiore consistenza alla manovra dei rosanero. Saric vicino al terzo gol, finisce 2-0, 3 punti d'oro per il Palermo. Il Catania perde anche con la Juventus Next Gen, inizio d'anno orribile per i rossazzurri, finisce 2-1 per i bianconeri. La società adesso deve correre ai ripari. Marco Carli. Disastro Catania, il 2025 comincia come peggio non poteva, dopo la sconfitta di Benevento arriva anche quella interna con la Juventus Next Gen e questa volta non c'è nemmeno la prestazione, soprattutto nella ripresa. Toscano sceglie la stessa formazione che ha giocato dall'inizio a Benevento, partita bloccata in avvio, il Catania prova a costruire, i bianconeri si chiudono per ripartire, così diventa inevitabile cercare la conclusione da fuori, a metà tempo ci prova Raimo ma il tiro esce. Poco dopo buona iniziativa di Stoppa che crossa dalla sinistra, Castellini impatta di destro e manda al lato. La gara adesso è più vivace e Farroni è bravissimo a deviare su conclusione ravvicinata di Guerra, poi si avventa sulla sfera Fenaghian ma arriva un altro salvataggio del portiere. La squadra di Brambilla prova ad innescare la corsa di Afenaghian e ci riesce al meglio a fine primo tempo. L'ex cremonese scappa tenuto in gioco da Castellini e va a siglare il gol del vantaggio per i bianconeri. In avvio di ripresa, fuori Anastasio e Carpani, dentro Lunetta ed Andrea, il Catania fatica, è fragile, la Juve regge senza penare, così arriva anche il momento di Guglielmotti per Raimo, i rossazzurri adesso ci provano, ma Inglese con un gran tiro prende in pieno la traversa, la palla arriva a Lunetta che manda alto, ancora Lunetta ha sul piede la chance del pareggio ma spedisce fuori dopo un colpo di testa di Gherardi su azione d'angolo. Come sempre nel calcio, gol sbagliato, gol subito, Semedo è entrato nella ripresa, sfrutta l'assist di Guerra e mette dentro lo 0-2 con un tiro nell'angolino.
A poco, serve la rete di lunetta sul fischio finale dell'arbitro, il pubblico contesta, 150 ultras lo fanno anche fuori dallo stadio in via Ferrante a Porti. Contestazione finita dopo circa 3/4 d'ora con l'intervento delle forze dell'ordine e alcuni giocatori che hanno parlato con i tifosi. Adesso tocca alla società tentare di salvare il salvabile in una stagione che già da tempo è insufficiente. Il tecnico toscano nel post partita parla di squadra fragile. Sentiamolo nell'intervista di Marco Carli. In questo momento siamo una squadra fragile. Dal punto di vista caratteriale, dal punto di vista strutturale, puoi reggere una partita, 2 partite, poi i limiti vengono fuori. Dobbiamo intervenire prima possibile, cambiare strategia e mettere dentro dei giocatori con fame, che arano il campo, che sposano in pieno Catania e questa sfida impegnativa e difficile che abbiamo sposato all'inizio dell'anno. Questo secondo me è il momento. Poi parlando della partita, il primo tempo potevi fare 2-3 gol, alla prima situazione commesso un errore, hai preso gol. Poi sei fragile caratterialmente, sei riuscito a reagire poco, anche se hai avuto le occasioni per pareggiarla, quella con Lunetta, quella con Inglese, altre situazioni che potevi sfruttare meglio, però la fragilità che stai dimostrando in questo momento deve far alzare le antenne, un campanello d'allarme, perché c'è bisogno di cambiare qualcosa velocemente, perché sennò diventa poi difficile cambiare strategia e pensare a giocatori che hanno voglia di accettare questa sfida, che hanno voglia e fame di affrontare questa sfida. Trapani sconfitto dal Crotone al Provinciale, finisce 3-0 per la squadra di Longo. Granata in silenzio stampa. Franco Camarrasana. Dura soltanto un tempo la partita del Provinciale, dove il Crotone conferma il suo buon momento inanellando l'8° risultato utile consecutivo lontano dallo Scida. La squadra di Emilio Longo in pratica chiude la pratica Trapani nei primi 45 minuti per poi gestire la partita con estrema sicurezza. Granata pericolosi solo al quarto d'ora con una conclusione di testa di Lescano che termina sopra la traversa. Poi è tutto Crotone, granitico a centrocampo e micidiale nelle ripartenze. Il primo squillo al 25esimo su un gran sinistro dal limite di Giron che fulmina Oicai. Il Trapani non ha il tempo di reagire perché al 32esimo il Crotone sfrutta un'azione di rimessa per siglare il raddoppio col trapanese Tombinello. Il 3-0 al 39esimo, stavolta con Gomez su asset di Vitale. Ripresa senza emozioni, col Trapani fra l'altro in 10 dal 26esimo per un infortunio a Zuppel dopo che Capuano aveva effettuato tutte e 5 le sostituzioni. E per questa edizione di TG Sicilia è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.